Allora, facciamo un po' bene, facciamo un po' questo, per farlo tutto qua, da testa, su un po' di parte, no, la diferencia, o, Cazzo, il mare? No, no, l'aria, questa, esatto. Questo parlo, prendo, io, Vieni a dire, a te lo ricordate, se ne sono andate a fare. Giro. Guarda. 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 Guarda.